Spasimo d'amore, mia strenua fedeltà, trattieniti tra le sue mani, inventati missioni di carezze, sguardi i ciechi e brividi, festante, rovesciati, torciti come fido cagnonino, briciola rara ti basterà. O colomba della notte, candore trasognato, incanti, quest'anima vola in alto, sprazzi d'immacolato futuro sfidano il vento sul nudo collo, baci sui capelli come cespugli, gli occhi si imprigionano dove mi specchio, e si moltiplicano luna e stelle, palpiti di pupille sulla divina nudità del cielo. Si fa strada una diga di pietà, ogni buco nero si illumina gaio, penetrato d'un istante d'infinità.